pillole di Non Solo Suoni. La storia della musica passa da noi. Eccoci nuovamente insieme, oggi ci occuperemo di un brano italiano, una hit che è opera di Ivano Fossati, non solo un grande interprete della musica italiana, ma anche uno degli autori più importanti e apprezzati del panorama del nostro paese. Stiamo parlando de Il bacio sulla bocca, una canzone che è una vera ballata, dolce e struggente, molto coinvolgente, a tratti venata di malinconia. Intanto andiamo al 2003, dunque ad una produzione relativamente recente dell'artista, che aveva esordito con il cosiddetto prog, il sound progressive dei Delirium e l'indimenticabile Israel, per poi passare ad una fase più rock, fino a quella più introspettiva della maturità. Il suo repertorio di canzoni è come se rappresentasse la coscienza di molti, l'evoluzione che in tanti hanno condiviso, mentre qualcuno rimane ancorato a successi del passato. All'epoca di album come ad esempio La mia banda suona rock, o Panama e dintorni, o ancora Le città di frontiera, per arrivare alla fine degli anni 80 con La pianta del tè. È invece nel 2003 appunto che esce l'album Lampo Viaggiatore, di cui Il bacio sulla bocca è un singolo estratto. Con questo disco sembra che l'autore e interprete senta il bisogno di tornare ad una sorta di semplicità che forse aveva in parte abbandonato negli anni precedenti. Affronta però anche temi di attualità, come ad esempio il dramma degli immigrati con la canzone Pane e coraggio, mentre con Il bacio sulla bocca si parla senz'altro di amore. Parliamo dunque di questo brano, che è un'intensa e maestosa ballata che ha come protagonista la fisarmonica, che compare da metà pezzo in poi e contribuisce al mood generale del testo e della musica. Bella che ci importa del mondo, verremo perdonati, te lo dico io da un bacio sulla bocca un giorno o l'altro, canta Fossati. Ti sembra tutto visto, tutto già fatto, tutto quell'avvenire già venuto, scritto, corretto e interpretato dagli altri meglio che da te. Poi però c'è anche un altro protagonista, in qualche modo, la giovinezza, passato ovviamente, ma che può continuare a vivere grazie all'amore. Ecco infatti che Fossati canta: bella, non ho mica 20 anni, ne ho molti di meno, e questo vuol dire, capirai, responsabilità. Perciò vi lasciamo dunque a questo brano e alle intense emozioni che è in grado di dare ancora a 15 anni dalla sua prima uscita.